1927 vite umane. Dicevo, il 10 novembre 1993 il Presidente della Repubblica di allora, Oscar Luigi Scalfaro, consegnò alla città di Recco la medaglia d'oro per meriti civili, che è, diciamo, apposta nella, diciamo, nella sua versione riprodotta nel gonfalone del comune. Allora il sindaco era l'amico Giovanni Reinero, che curò con il cerimoniale del comune di Recco, con il cerimoniale della Presidenza della Repubblica, quella bellissima manifestazione, quella bellissima iniziativa, a quale partecipò veramente l'intera città, o quantomeno quasi tutta la città. Diciamo dal libro oppure dal filmato. C'è un'altra cosa che mi fa piacere dire. Se voi guardate la pagina del libro, trovate il presidente che appunta la medaglia al nostro corpo. E c'è una ragazzina che è quella che con il cuscino rosso gli porge la medaglia. Questa ragazzina, vi dicevo, castigliano, era stata chiamata, no, perché era una cosa simpatica portarla su. Ecco, questa ragazzina si chiama Marianna, no, che è la figlia del dottor Bannati, che oggi è la moglie di Marcello Napoli. No. E con Coraggio da Leoni è una frase di Ferro, del nostro Ferro, che però è stato invitato dalla con la sua modo di esprimersi molto determinato. Una Recco felice, gaudente, cordiale, moderna, stranamente moderna rispetto alla tradizione di Recco. D'epoca, dal fascino un po' datato, ci mostrano una Recco ricca di umori marini, di case con i portici, di piccole e raccolte piazzette, di una bella spiaggia e di un campo di bar. Tragico, da cui la vostra e la nostra comunità si sono riprese a testa alta. Recco celebra quest'anno il 75esimo anniversario dell'incendio. In questa giornata di festa desidero esprimere la nostra vicinanza a tutta la Liguria, che in questi mesi è stata duramente colpita da due fatti tragici.
la tragedia del crollo del ponte Morandi, che ha causato la morte di 43 persone e i danni causati dal maltempo. Un pensiero va alle persone che hanno perso la vita nel corso di queste tragedie. Nello spirito di ottimismo che caratterizza il nostro gemellaggio, voglio augurarvi tutto il meglio per il Feliz Navidad, Feliz Navidad.